Alla cerimonia dei Golden Globe, il grande trionfatore è il film di Damien Chazelle, La La Land. La commedia musicale ha vinto sette premi su sette nomination. La pellicola ha battuto ogni record, diventando l'opera con più premi di tutta la storia dei Golden, che sono l'autostrada per l'Oscar. Grande riconoscimento anche per Moonlight, di Barry Jenkins, che vince nella categoria miglior film drammatico. La pellicola che aveva aperto l'ultimo festival di Roma racconta della battaglia per farcela di un afroamericano di Miami. Da segnalare anche il Golden Globe, migliore interpretazione femminile per l'attrice francese Isabelle Huppert, protagonista di Elle, di Paul Ferovan. Storia multisfaccettata di un'imprenditrice che subisce una violenza ma la nasconde a tutti e si lancia in un'inchiesta personale per scoprire il suo aggressore.